12 e mezza è trascorso presto il tempo dalle nove che accesi la lampada e mi sedetti fermo senza leggere senza parlare con chi mai parlare qua solitario in questa casa vuota e la pervenza del mio corpo giovane dalle nove che accesi la lampada venne e mi colse e mi destò memoria di certe stanze chiuse profumate di un remoto piacere e temerario e mi recò dinanzi agli occhi strade che nessuno conosce più locali colmi di movimento ora spariti e teatri e caffè che c'erano una volta e la pervenza del mio corpo giovane venne e ma dussere memorie amare separazioni lutti di famiglia sentimenti dei miei sentimenti dei morti di così poco rilievo 12 e mezza come scorso il tempo 12 e mezza come scorsi gli anni grazie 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 grazie